Una poesia italiana, Anima mia, di Nazim Hikmet. Anima mia, chiudi gli occhi, piano piano e come s'affonda nell'acqua, immergiti nel sono, nuda e vestita di bianco, il più bello dei sogni ti accoglierà. Anima mia, chiudi gli occhi, piano piano, abbandonati come nell'arco delle mie braccia, nel tuo sono non dimenticarmi. Chiudi gli occhi, piano piano, i tuoi occhi marroni dove brucia una fiamma verde, Anima mia.